Ma tu dimmi un solo motivo, uno solo, per cui io devo stare ancora con te. Che c'è? Ma che hai fatto? Non ci puoi, vischia e non ci puoi. Ma che puoi? Che c'è? Che c'è? Dattori! Che c'è? Ti insegno io. Che c'è? Che c'è? C'è il penale, mamma. Il penale? Vai, ci siamo! Il penale, mamma.